It's 36. 36. 36. Così possiamo leggere e capire che cosa dice la Bibbia. We can read to understand, to see what E the Bible il says. tema di questo messaggio è l'anima. The title of this message is Soul. L'anima. Your soul. E se noi arriviamo a capire la nostra anima, If we understand our soul, possiamo capire come funziona la nostra vita. we can know how the life goes on. L'anima della tua vita. The soul of your life. Hai l'anima dentro di te. Do you have soul? Allora la Bibbia dice così, The Bible says, che giova infatti all'uomo guadagnare il mondo intero se poi perdere la propria anima. Amen? Possiamo leggere tutti insieme? Insieme? Amen? Quella che è scritto qua. Quando io dirò 3, noi tutti leggiamo. 1, 2, 3. Che giova infatti all'uomo guadagnare il mondo intero se poi perdere la propria anima. Amen. Amen. Io voglio che questo messaggio sia nella tua vita. I want this message to be in your life. Che questo messaggio sia sigillato nella tua vita. To be in your life. Ogni giorno quando tu camminerai, Whenever you walk, quando tu vivrai, you live, si ricorda di questa parola. remember this word. Che è semplice, Marco It 8,36. is easy. Just Mark 36. Se noi abbiamo questo messaggio, If we have this message, o se Dio, Gesù ti ha lasciato questo messaggio, if God can give this message, perché Lui vuole che ognuno di noi possiamo He ricordarci wants everyone to remember e di prendere la nostra propria croce to take our cross, ed andare avanti con to Dio. move forward with God. La vita cristiana, The life of a Christian, io almeno ho capito questa come I funziona. understand how it works. Non è una vita facile. It's not a easy life. Ognuno di noi dobbiamo lottare per meritare il regno dei cieli. Everyone has to fight a battle to merit the kingdom of God. Non basta che come noi abbiamo confessato senza capire avere Gesù Cristo nella tua It's vita. not only with your confesses we have Jesus in our life. Io vi ho detto, avere Gesù Cristo nella tua vita è un patto di matrimonio. To have Jesus is a covenant of marriage. Tante persone pensano che avere Gesù Cristo è dire questa parola e vivere la sua propria vita. And many people they think to have Jesus is just to declare the word and live his own life. No, è un patto di matrimonio che tu hai fatto verso Dio. No, it's just a covenant of marriage you made with God. E questo patto ci vuole fedeltà. In this covenant, you need faithfulness. Tu devi essere fedele a You Dio. have to be faithful to God. E la Bibbia dice che giova infatti l'uomo. He said, what will profit a man? Che cosa tu avrai di guadagno se tu almeno dopo che tu hai guadagnato questo mondo, What will profit a man to gain the whole world? la tua anima, And you lost your soul. la tua anima Your soul. va a finire nel luogo del tormento. Your soul will go and end in a place of torment. Nella vita che noi viviamo, For the life we are living, dobbiamo sapere le principi che Dio ha stabilito su questa terra. we have to understand the principle God has established on earth. E io lo ripeto sempre. I repeat this word always. Nella nostra vita In our life, dobbiamo ricordarci dei principi che Dio ha we stabilito. have to remember the principle God has made to live on earth. Nessuno potrà andare a fare le sue proprie principi. No one can do his will. L'anima che noi abbiamo For the soul we have, è importante. it is important. Allora l'uomo, come tu sei lì, As you are there, Dio quando ti ha creato, when He created you, c'è dentro di te questo corpo che noi vediamo qua. inside it there is this body we see outside. E dentro questo corpo Inside this body, c'è l'anima. there is soul. C'è l'anima che tu non vedi, There is soul you don't see, ma c'è dentro di te. but it's inside you. E fuori dell'anima Outside the soul, c'è una parte che si chiama spirito. there is another part we call spirit. Questa parte non è lo spirito di Dio, This part is not the spirit of God. ma si chiama lo spirito dell'uomo. It's the spirit of man. Dentro l'uomo c'è un spirito. Inside man there is spirit. Quando l'uomo ha peccato nel giardino d'Eden, When man sinned in the garden of Eden, la parte dello spirito era morto, this part of the spirit was ma there. l'anima era sempre lì. This soul was there. Il corpo era sempre lì. The body was there. Ma lo spirito che c'è dentro di noi, But the spirit that was in us, questa parte ci aiuta a noi ad avere contatto con Dio. that is the one will help us to have contact with God. Soltanto attraverso la parte spirituale, lo spirito che c'è dentro di noi, That through the spirit we have in us, che tu riesci a pregare. you can pray.
Quando tu vedi un pagano, una persona che non conosce Dio, if you see pagan, those who don't know God, lui non riuscirà mai a he pregare cannot pray, o a fare delle preghiere che va in cielo, or he can make the prayer that will go to heaven, perché finché lui non si pente dei suoi peccati, until he repent from his sin. la parte dello spirito che c'è lì non può cambiare. The spirit that is you cannot change. La Bibbia dice che quando una persona riceve Gesù Cristo, The Bible says when someone receives Jesus Christ, diventa una nuova creatura. he will become a new creature. Non è che questo corpo diventa una nuova It's creatura. not this body that will become a new creature. Non è che l'anima diventa una nuova creatura. It's not the soul that will come to a new Ma creature. è lo spirito che c'era dentro di te, The spirit that is in you, che era morta, that was dead, che rigenera, he will resurrect it. prendi vita. He will take life. Dalla morte diventa vita. The dead become life. E così l'uomo nuovo con Cristo The new life with Christ, ha sete adesso di pregare. you are where to hungry to pray. Ha sete di entrare nella presenza di You Dio. will hungry to enter the presence of God. Guardi che come tu sei lì, As you are there, tu sei composto del corpo, you'll be made with body, dell'anima with a body, e del soul, spirito. and the spirit. E tu devi sapere You have to know che nel tuo corpo in your body, abita l'anima you stay e with your abita soul, lo spirito dentro di te. even the spirit stay with you. Guardi che l'uomo è composto di tre cose: That is why man is made with three things. corpo, anima e spirito. That the body, soul, and spirit. E noi dobbiamo sapere una cosa: But we have to know one thing. la parte corporale, il corpo che noi abbiamo, But the body we have, questa parte morirà. this part will die. Quando l'uomo muore, questa parte finisce. When man died, this body will pass away. Ma la parte dell'anima, But the part of your questa soul parte è invisibile, is invisible. non si vede. You cannot see it. L'anima è dove tutti i tuoi pensieri va a sedersi. The soul is where all your thought, your thinking will go and relax. L'anima è la parte che fa di te chi sei tu. It's the soul that makes you who you are. Attraverso l'anima tu riesci a parlare, a indovinare le cose. Through your soul, you can speak and have dominion in everything. L'anima è colui che riesce a controllare a te tutto il tuo corpo. The soul is one who can control all your body. Nell'anima dove c'è la tua coscienza, incoscienza The e soul- subconscienza. In your soul is where your conscience is. Vuol dire che tutto è nell'anima. Everything is there. Quando tu riesci a pensare, è l'anima che pensa. If you can think, it's your soul that think. Vuol dire che l'anima, That is your soul. quando decide di andare a qualche parte, If you decide to go to one place, il corpo inizia a seguire l'anima. the body will follow the soul. E così c'è questa realtà. There is this reality. Ma la parte dello Spirito Santo, The part of the Holy la Spirit, parte dello Spirito che c'è dentro di te, the part where the Spirit of the Holy Spirit in questa you, parte ti aiuta a te quando tu sei a casa, this part will help you when you are at quando tu home, stai camminando, when you are walking, quando tu vieni in chiesa, when you are coming to a church, lodare e innalzare il tuo Dio. to worship your God. È questa parte che ci aiuta a noi di entrare in comunione con Dio. That is the part that will help us to have relationship with God. E così l'uomo è composto di tre cose: That is why man is made with three parts. corpo, anima e spirito. That is the body, the soul, and the E spirit. tutte queste tre These three things, fa una sola persona. you will make one person. Non che tu come tu sei diviso in tre, no. Not because you are there, you are divided into three. No. E così la Trinità. That is Trinity. C'è Padre, Figlio e Spirito The Santo. Father, the Son, and the E Spirit. tutti e tre fanno una solo The Dio. three made one God. Anche Dio ci ha fatto a sua immagine, Even God make you through His image alla sua somiglianza. with remembrance. Vuol dire che noi siamo come il nostro Dio. We are just like our God. L'anima è la parte che ti permette a te di indovinare il bene e il male. This is your soul that will allow you to overcome evil or good. È la parte che non morirà quando il corpo morirà. This part will not die when your body will go away. Se la tua vita finisce sulla On terra, earth, your life will go away. o se Gesù Cristo ritorna, Or if when Jesus returns, soltanto l'anima andrà con only Dio. the soul can go with Him. Il corpo non può vedere la presenza di Dio. Even the body will not see the presence of Perché God. l'uomo con questo corpo, quando Dio ha creato l'uomo, With this body, when God created man, il corpo è stato maledetto. the body was being cursed. E così noi vediamo che questo corpo, come Dio ha detto che tu sei carne, That is why we say we are flesh. e questa carne è polvere, This
flesh is yet a e dust. ritornerà sulla terra. It will remain here on earth. Vuole che questa già c'è una maledizione che questo corpo non può ereditare il regno This del body cielo. is cursed, it cannot go to heaven. E così noi vediamo che quando l'uomo muore, That is why when man dies, non che la sua vita finisce, not because the life ends perché here, la cosa che conta dentro di te è l'anima. the only important thing in you is your soul. Non è il corpo che conta dentro di te. It's not the body we count off. Questo corpo è una limitazione dell'anima dentro di noi. This body have a limit to the soul. Ma io posso dirti But I want to tell you, che la cosa importante dentro di te è l'anima. the important thing in you is your soul. Perché è l'anima che guida tutte le cose. Your soul that guide all things. Quando l'uomo muore, When man died today, la sua anima your soul, si unisce al suo spirito it will unite with the spirit. e iniziano a attraversare. They will go through. Queste due cose These two things, diventano uno dopo la morte. it will become one after death. Ma il corpo But the body, non può entrare nel regno dei it cieli. cannot enter the kingdom of God. Anche Gesù Cristo, Even Jesus Christ, quando lui è morto, when he è died, risorto, he resurrected. la Bibbia parla di un corpo glorificato. The Bible said the glorified body. Vi ho già parlato di questo corpo. God has spoken of this body, Come dice in Corinzi, as Corinthians says, un corpo pieno di gloria. the body full of glory. Un corpo glorioso che ha lucidente. The body, glorious body with splendor. Vuol dire che l'uomo quando muore, When man died, il corpo che noi abbiamo qua rimane perché è una limitazione. the body we have will remain here. It has a limited. Ma in realtà l'anima non finirà mai. But the reality, the soul will not die. It La remain. parte che c'è dentro di te non finirà That mai. part in you will remain. E così Dio ha detto che voi That is why I say you non morirete. will not die. Perché noi passiamo We will pass through dalla morte alla vita. from death to Perché life. quando tu muori, When you die, che cosa accade? what happened? Tu inizi a separarti di questa corpo. They will bury this body separated. Per le persone che hanno fatto questa esperienza, For they who have seen this experience, hanno detto che ogni volta che loro sono morti, every time they die, hanno visto che il corpo è rimasto they see the body will remain. e il loro anima è uscito. Their soul will come out. E hanno iniziato a vedere il loro corpo. They will start looking, seeing their body. Lo sai, l'uomo quando muore, We see no when man ci dies. sono certi segreti che tante persone non sanno. There are many secrets many people don't understand. Lo spirito, l'anima della persona The spirit and the soul of someone, rimane qualche tempo con la persona. it will remain for a few times with the person. Vuol dire che mentre che le persone stanno piangendo lì, la persona è lì. When someone died, they are crying. The man will stay behind them. Perché l'anima esce e guarda il corpo che è rimasto lì. The soul will come out and be looking at the body. E così può vedere tutte le cose. You can see all things. E cerca anche a parlare con le persone che sono vivi. They will find a way to speak to the living one. Cerca a parlare con le persone che sono vivi. Let's find a way to speak to the living ones. Cerca a spiegare loro che io non sono morto. To explain to them he's not dead. Tutte le persone che muoiono devono fare questa esperienza. Many people who died, they have made this experience. Tu vedrai il tuo corpo rimanere lì. You see the body on Tu esci you comes out. perché l'anima è eterna. La parte anima che c'è dentro di te non morirà mai. The soul will not die, you let the body that will pass away. Questa parte che c'è dentro di te è eterna. This part in you is forever. Non ha fine su questa You terra. don't have end here on earth. L'anima non è visibile, non può vederlo, The soul is invisible, you cannot see it, ma è dentro di noi. but it's inside us. È quella che ci dà a noi la capacità di capire le This cose will di give Dio. us the capacity to understand the word of God. Ma questo corpo che noi abbiamo But this body we have è stato maledetto. is being cursed. E così la Bibbia dice, That is what the Bible says. questo corpo ha tendenza a portarci verso la maledizione. That this body will attempt to take you to soul, evil. Ma l'anima But your soul, deve scegliere, you have to choose. deve lottare You have to fight. o andare a seguire il desiderio dell'anima, Or you to follow the desire of your soul, o sì, lo Spirito Santo adesso, or the Holy Spirit. la quarta persona dentro di te. These four people in you, Quando una persona riceve Gesù Cristo, when somebody receives la Jesus Bibbia Christ, dice che lo Spirito Santo viene a abitare dentro di the te. Bible said the Holy Spirit will come and La stay in tua you. casa dove c'era
corpo, anima, spirito santo With e your spirito tuo, where it is in the Holy Spirit and your spirit, allora lo Spirito Santo viene a aggiungere. the Holy Spirit will come and start. E così lui riesce a indicare alla tua anima le cose giuste che tu devi fare. It will help you to indicate your soul for you to do the right thing. La carne cercherà a indicarti la strada da fare. But your flesh will make a way for you to go the wrong way. E lo Spirito Santo cercherà a dirti la parola. Tu devi camminare secondo la parola di Dio. But the Holy Spirit will tell you to walk according to the word of God. E la quinta persona che verrà The fifth will come. sarà il mondo, That is the word. con tutte le sue realtà, For all the reality. fuori della carne, Outside the flesh. fuori dell'anima, After the soul. fuori del tuo spirito, Outside your spirit. fuori dello spirito di Dio. Outside the spirit of God. Abbiamo questo mondo. We have this world. E io posso dirvi, I want to tell you. il mondo in questo tempo della fine ha un'influenza forte sull'anima. What this world have a strong power through the soul. E noi a decidere che cosa noi vogliamo fare. We have to decide what to do. Fuori del mondo Outside the world, avremo ancora un altro nemico, we have other enemy. il sesto, The sixth e one, lui è l'nemico della nostra vita, that is the enemy of our life. Satana. The Satan. Il suo scopo è His purpose is venire a scoraggiarti, to come to discourage a you. dirti che il tuo creatore non è degno. For to say your creator is not worthy. Quando tu stai attraversando delle cose, lui sta dicendo che perché Dio non ti ha aiutato. If you are passing through trouble, you are saying, why God don't help you? Lui viene sempre perché io ho visto che Satana, He is no Satan. come abbiamo sempre letto, lui è una persona, è un solitario. He is solid. Lui non vuole rimanere da solo. He don't want to remain alone. E così lui sa che lui andrà a soffrire in He inferno. knows he is going to end his life in E hell. lui non vuole andare da solo. He don't want to go alone. E così lui viene That is why he a comes corrompere i tuoi to pensieri, destroy your thoughts, a presentarti tutte le cose del mondo, to present the things of the world a before fare in you, modo che la tua anima to do in a way your soul, segui la parte che Dio ha vietato. to follow the side God avoid. E così la Bibbia ritorna That is what the Bible says. e ci dà questo versetto, Marco 8:36. He give you the mark. Che giova infatti all'uomo di guadagnare il mondo intero se poi perdere la propria anima? So what profit a man to gain the whole world? E and questa lose his adesso è soul? la domanda. This is the question. L'anima è la cosa che tu devi lottare. The soul is what to fight for. Tu devi dire a questa corpo, You have to say to this la body, mia anima my soul è scelto is sent e sigillato is been sealed per passare l'eternità con to Gesù. pass eternity with Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Tu devi saperlo. You have to know it. L'anima è la cosa che tu devi proteggere nella tua Your vita. soul is what for you to protect. L'anima è eterna. Your soul is forever. Il corpo vuol dire morire, non è la fine della vita. You can die, but that is not the end of life. Amen. Hallelujah. Noi cristiani non moriamo. We Christians, we don't die. I pagani hanno paura della morte. Well, the pagan, they are Ma se tu fear of riesci a God. capire che quando tu muori è il corpo che rimane, If you die, the body will remain there. tu lo vedrai che tu lascia questo corpo, tu esci. You will leave this body and go. E quando tu esci, Dio ti dà una nuova corpo. He will give you a new body. Con questo corpo tu inizi a camminare. For this body, you will start walking. Vi ho detto, tu entri nel primo cielo, That is the first sky, dove tu devi fare la tua scelta. where you will make your choice. La tua anima deve andare adesso davanti a Dio Your soul have to go before God per dire, Signore, io ho fatto la tua volontà. to say, Lord, I did your will. È l'anima che andrà davanti a Dio, The soul will go before God. non è il tuo corpo che andrà davanti a It's Dio. not your body that will go before Him. Non sarà il tuo spirito che andrà davanti a It's not Dio. your spirit that will go before God. È l'anima che andrà davanti a It's Dio. your soul that will go before God. Quando una persona muore, When somebody dies, l'anima quando esci, when the soul will go, come l'anima non si può vedere, as a soul we don't see it, Dio dà a te, a ogni persona, un nuovo corpo. God will give you your body, anyone, anybody. E dipende da qual corpo tu avrai. I depend on the body you have. Chi sarà con Gesù?
Who will stay with Jesus? avrà un corpo glorificato. Who will receive a E glorified chi body? non avrà Gesù Who don't have Jesus? perderà la sua anima. He will lose his soul. Perché l'anima che tu hai The soul you have, riveterà you will repeat. il tuo proprio corpo che tu hai avuto sulla You terra. will receive this body you have on E earth. questo proprio corpo che tu hai avuto sulla terra What this body you have on earth, è questo proprio corpo che tu andrai a soffrire per sempre in inferno. that the body you will end your life in her. Ma se tu hai scelto Gesù, But if you choose Jesus, se tu hai scelto di camminare con if you Gesù, choose to walk with Jesus, allora tu devi ricordarti, you have to prendi remember, la tua croce, take your cross. tu devi lottare nella tua vita. Take your cross. Non permettere mai a Satana o ai peccati di allontanarti dalla presenza di Dio. Don't allow Satan to make you far from God. Lotta perché questa anima deve andare con You Gesù. have to fight your soul, how to go with Jesus. Vedi che cosa può separarti di Gesù. Just see what will separate you from Jesus. Vi ho detto, questo corpo può portarti fuori la volontà di Dio. This body can take you out from the will of God. Il mondo può fare in modo che la tua vita sia svuotata ogni giorno da Dio. Even the world can do it to be empty every day from God. E Satana ti presenterà delle cose che tu ti svuoterai sempre la tua vita. Even Satan will present something for you to empty yourself before God. Ma tu hai un'anima. But you have a soul. L'anima è la parte che non morirà mai. But your soul is a part that can never Tu sei die. eterno. You are eternal. Lord, L'eternità di Dio è dentro di te. the eternity of God is in you. Dio l'ha sigillato dentro di te. God sealed this thing in you. Dio ci ha creato e ha messo dentro di noi l'eternità. God has created all the place eternity in us. Che tu lo voglia o no, tu sei eterno. Even though you want it or not, you are forever. Ma dipenderà da dove tu voglia finire la tua vita. Depend where you will end your life. Da dove tu voglia concludere la tua vita. Depend where you want to conclude your life. L'anima, e così noi vediamo che tante persone hanno l'anima ferita. For many people, they have a wounded soul. Della tua crescita, For your growth, come sei cresciuto, le cose che tu hai incontrato nella vita hanno cambiato il tuo atteggiamento. it will depend how you were brought up. Maybe what you encounter in life has Hanno condemned your cambiato il tuo soul. modo di vedere le cose. Or the way you see things. Tu sei diventato una persona insensibile. You are still someone you feel that feel nothing. Tu sei diventato una persona con doppia vita. It is because someone who have a double life. Tu sei con Gesù, tu sei con il mondo. You are with Jesus, you are with the world. E Gesù sta piangendo. Jesus is crying. Sta dicendo, guarda, io ho pagato la mia vita per mio I'm figlio. saying, I have paid my life for my son. Che cosa ci serve a noi di abbandonare il mondo, di venire in chiesa per andare a finire in inferno? What will profit you coming to church? At the end of the day, you pass your life in hell. La chiesa è qua The church is here per prepararti di entrare nel to suo regno. prepare you to enter the kingdom of God. E io vi farò vedere che cosa Dio ha detto per l'anima che tu hai. What did the Lord say for the soul you have? La chiesa è qua per aiutare a te, The church is here to help you, per spiegarti come entrare in to questo regno. explain to you how to enter. C'è un regno che ti aspetta, There is a kingdom expecting c'è un you. luogo di gloria che ti The aspetta. place, a glorious place expecting Quando you. la tua vita finirà, When you end your life here, tu devi sapere una you cosa, have to know one che thing. il corpo che tu hai finirà qua, The body you have will pass away. nell'anima che tu hai, For the soul, i pensieri che tu hai, the thought, continuerà con te. he will continue with you. E così noi possiamo dire, That is where we have to say. dopo la mia morte, io saprò chi sono io. After the day, you will know who you are. Certo, dopo la tua morte tu saprai chi sei tu. You know who you are after the death. Perché l'anima esiste. But the soul is existing. L'anima è la parte che non morirà mai. The soul is a part that can never die. L'anima è la parte che guida la tua That will vita. guide your life. L'anima è dentro il tuo corpo. The soul is inside you. E quando il tempo che Dio ha previsto, l'anima uscirà del tuo corpo. When the good time comes, the soul will come out. E andrà a abitare per sempre nel luogo che Dio ha scelto per You te. will go and stay forever for God established for you. E così noi dobbiamo essere preparati. Ognuno We di have noi to- dobbiamo essere preparati. Everyone have to prepare. Prepara la tua anima. Prepare your soul. Lotta e forzati You a have to entrare fight. nel luogo che Dio ha scelto Fight per a te. battle for you to enter where God has prepared for you. Lui non ti ha lasciato da solo. He will not leave you alone. Gesù non ti ha lasciato mai da solo. Jesus will not leave you alone. Tu devi gridare a Lui. You have to guide him. Io ho visto tante musulmane gridare a Gesù. I hear many Christians, Muslims Loro hanno standing detto for Jesus. Gesù.
loro lo chiamano Isha. Se tu esiste, Dice, fa qualche cosa nella mia vita. If you exist, do something. Un musulmano sta dicendo a Isa. The Muslims call Loro it sono Jesus. increduli, non credono. They believe. Ma quando dicono questa, When they say something, ci sono delle apparizioni there is soprannaturali. function supernatural. Perché Dio ha compassione di Because te. God has compassion with you. Oh, vedi la tua vita. Look your life. Vedi la tua storia. Look your story. Dove tu vuoi passare la tua Where you want eternità. to pass your eternity. Dove tu vuoi passare la tua eternità. Where you want to pass your eternity. Il corpo finirà The qua. body will end here. Finirà qua. It will end here. Io la mia vita, quando voi vedete che è finito, finirà, questo corpo This finirà. body will pass away. Non dovete piangere perché il corpo è finito, ma io inizio un'altra storia. You will start another story. Ognuno di noi inizieremo questa storia. Everyone will start this story. Ma quando una persona muore, When someone dies, il corpo rimane, the body will remain. l'anima esce The soul will go. e ha un altro corpo. He has another body. Vi ho detto, rimanerà vicino al suo corpo He will remain finché la persona non sarà ancora seppellito. until the person is not being buried. Quando ti portano a te e ti seppelliscono a terra, When they bury the body, è di là che si chiude la storia. they close the story. È di là che tu puoi vedere, o tu vedi gli angeli di Dio venire a prenderti, You see the angel of God will come and take you. o tu vedi gli angeli di Satana che vengono a prenderti. Or you see the Lucifer angels. C'è tante cose a dire per l'anima. They are meditating E io to voglio the soul. spiegarvi la realtà del mondo soprannaturale. You see something Perché supernatural. noi siamo figli di Dio, dobbiamo capire le cose che Dio ha stabilito nella We nostra are the vita. children of God. We have to understand what God established for Questa us. cosa ci aiuterà a te, ci aiuterà a me di vivere This una will vita help you ferma. and Io vi racconto questa storia. I give the story. Un ragazzo There is a boy. nella sua vita In his life, ha fatto tante altre cose. he knew many things. Era una persona abbandonata He was a abandoned child. finché è andato a trovare dei pretri Until he said a nella chiesa father cattolica. in Catholic E Church noi dobbiamo sapere una cosa. to know one thing. I preti che noi vediamo, tanti preti che noi vediamo sono occulti. The most of these fathers in the Catholic Church are E così occultists. ha imparato a questo ragazzo He learned come entrare nel mondo occulto. how to enter all these occultist powers. E così ha fatto un patto. He made a covenant E finché un giorno until one day ha detto: se tu vuoi vivere bene in questa vita per avere tutte le cose, tu devi sposare una sirena. if you want to have anything in life, you have to marry to the marine spirit. Sempre, perché loro per vivere meglio tu devi fare un patto con loro. You have to make covenant with marine spirit. E così tu non devi mai vergognarti a fare un patto con Gesù. You will not be ashamed to make covenant with Jesus. Se il tuo mondo sia un mondo occulto ha legato alla tua vita, in questa vita tu fai un patto, annulla il patto che Satana ha fatto If contro you di have te. did anything like that before, you make covenant with Jesus to cancel every covenant you have E made. così questo ragazzo ha iniziato, ha scelto questa strada. This boy continued on that way, E andando avanti was going ha forward. iniziato a vedere che c'è un potere che era di sopra del potere del mondo del He tenebre. began to see the power that is above the power of darkness. E un giorno ha iniziato a sentire questo nome di Gesù. They started hearing the voice, the name of Ha Jesus. sentito la potenza che c'è in questo nome. You see the power in the name of Jesus. E così la cosa importante qual è? The important thing is, Ci sono delle persone che Dio ha sigillato la loro vita there are some people God has affinché said loro possano fare un'esperienza for them to make an experience. e pentirsi di questa esperienza per venire a dare a noi che siamo in questa terra l'esperienza che loro hanno fatto. For them to repent from their experience to come to Jesus. È successo che nella sua vita è arrivato un termine dove è morto. The time along where the boy he died. E quando lui è morto When he died, ha visto che il suo corpo era lì all'ospedale. the body was there in the hospital. E vicino dove lui era all'ospedale c'era anche un'altra persona. And the closer to him, there was a person there. E l'altra persona anche era morto. Insieme a lui sono morti loro due. The two of them was dying in the hospital. Hanno lasciato il loro corpo, sono uscito, l'anima è uscito. They leave their body, the soul comes out. Hanno visto direttamente i loro familiari che sono venuti a iniziare a piangere. They saw their family, they were crying. E lui diceva a loro: ma io non sono morto. Ma voleva toccare a loro. Non c'era più contatto fra l'anima, l'altra dimensione e la dimensione che era He rimasta. was about to touch them. There is no longer a relationship between your soul and the body. L'anima è la cosa più The importante. soul is important. L'anima è uscito.
The soul E comes out. così loro sono rimasti lì. They remain there. Hanno visto le familiari venire a They piangere. saw the family. They were crying. E così sono usciti loro due. The two of them, they came out. Hanno cercato di parlare ai dottori, hanno cercato di parlare con tutte le persone. Find a way to speak to doctor. Nessuno lo rispondeva. No one answered. E loro sono usciti. They came out. E quando sono usciti, When they come out, hanno visto un'autostrada grande. they saw highway. Vuole che tu esci e davanti a te tu trovi un'autostrada grande. When you come out, you see this highway. E dall'altra parte era come un aeroporto. The other side is just like an airport. E una macchina veloce, There was a speed bike. una macchina è venuta, una macchina come un Mercedes nera, è venuto veloce in questa autostrada, vium, This si è man was, fermato lì. he stopped there. E qualcuno ha fatto scendere il vetro The one he rolled down. e ha chiesto a loro: He asked them, e voi che io devo portare? "You want me to take you?" E loro l'hanno guardato, They look at him. l'hanno guardato. They look him. E dopo questa macchina è andato via. The bike went. E quando questa macchina è andata via, When the bike goes, veramente il nostro Dio è Dio di gloria. truly our God Hanno is glorious. visto un aereo in questo aeroporto che c'era lì, They saw this aeroplane, un aereo glorioso. glorious flight. È sceso He come down. e si è aperta He opens. e qualcuno era sceso. Someone come down. E la persona che era vicino a lui There was someone closer to him. ha iniziato a attraversare. He went to go. È entrato, He ha entered. incontrato questo uomo che è sceso Yes. e così lui è salito nell'aereo. He go with the E flight. quando lui voleva venire, When he want to go, la persona che era lì there's someone closer to l'ha him. fatto soltanto così. He want him to go back. Torna indietro. Go back. Vai a raccontare Go and tell quella che tu hai fatto nella tua what you vita. have done to your life. Vai a raccontare Go. chi sono io. Who I am. E la persona si è svegliato dove le persone lo piangevano. He wake up when they were crying. L'anima è ritornato nel suo corpo che era lì. The soul return to the body. E voi sapete che da noi in Africa, quando un corpo ritorna perché noi mettiamo prima un letto They will place you on e bed. sono le familiari lì che piangono. There is family, they are E crying. tu senti che il corpo della persona, l'anima ritorna When you feel the body e return, la persona si alza, the one will rise. tutta la famiglia corre, The ognuno family, nel suo posto. Ah, finito! they will run. Perché un morto è morto. Death is dead. Tante persone non sono abituate ai miracoli di Dio. Many, they don't understand the miracle of Le God. persone hanno fuggito. They run Ma away. Dio aveva in controllo di tutte le cose. God take control of E everything. così questa persona ha iniziato a raccontare He went to stay. le cose che sono dopo la morte. Things after that. Questa persona ha dato la sua vita a Gesù. He gave his life to Ha Jesus. raccontato come lui è entrato nel mondo occulto attraverso I questa enter. prete della Chiesa Cattolica. How he entered our country through the Catholic Church. Fino adesso questo uomo è vivo e racconta la sua testimonianza. Till now, the man live. Perché ha He fatto speak. 2 volte l'esperienza di andare in cielo. He made two experience. La seconda volta, The second one, quando è andato in cielo, when he went to heaven, Dio l'ha portato nel luogo dei tormenti, nel luogo dell'inferno. he take him to the place of E torment. ha riconosciuto le persone. He knows someone. Mi ha detto, ma questa persona, io l'ho parlato di Gesù. This man speak of Jesus. E lui ha detto, sì, tu mi avevi parlato di Gesù. You speak of Jesus. E lui ha detto, ma perché tu non hai accettato? Why you can't to receive? E questa persona in inferno ha detto a lui, He said to him, perché tu non hai insistito affinché io possa cambiare? why you not insist for me not to change? E così è importante. This is evil L'anima che tu hai, for the soul. la Your soul. Chiesa sta insistendo affinché la tua The anima sia church is salvata. insisting for your soul to save. Lotta per salvare la tua anima. Your fight to save Che your cosa soul. servirà a te di avere tutto e di perdere l'anima che è What will importante? profit you to have everything for you to love your soul? Why? L'inferno non è per un giorno, non per 2 giorni, è per l'eternità la sofferenza. The hellfire is not for one day, it's for eternity. Io ho detto dobbiamo riflettere, non per un giorno, 2 giorni. You have to reflect, not for one day Se or tu 2 days. parla male con la tua bocca, prendi un cadenaccio, chiudi la tua If you bocca. have, Amen. amen. Se tu parla troppo, If you speak per entrare nel regno dei cieli,
For you not to enter Per the la kingdom. tua Just anima. take key and lock up your mouth. Se quella dei cinesi cadenaccio non ti basta, va a cercare, non lo so, quella italiana, questa grande. This church, Parla bene. hallelujah. Amen. Amen. Se tu occhi If your vedi eyes, sempre le cose sbagliate, you look in wrong things, non cercare l'occhiale che si vende da cinese. don't look for the China. Metti l'occhiale dove c'è la parola di Dio dentro, Just put the eyes on the word of che ti God aiuterà a te di sistemare la tua for you vita. to arrange your life. L'anima è importante. Your soul is important. L'anima che tu hai è eterna. Your soul is eternity. Noi quando moriamo la vita non finisce qua, When we continuiamo la die, vita. the world will not end here. Ci sarà tante sorprese in cielo. There will be a surprise in heaven. La cosa più importante, The important se thing, tu vieni in questa chiesa, if you are coming to this church, tu hai detto che non voglio vedere a voi in inferno. I don't want to see you in hell. Perché fra tante chiese Among other churches, Dio sta mettendo tutto per salvarvi. God is placing a way to save many Sta souls. mettendo tutta la sua parola, He's placing His word. le sue unzioni He anoints per liberarti di tutte le to cose. set you free for E everything. se tu apri il tuo cuore, If you open your heart, la sua grazia scenderà nella tua His vita grace will come down in your life. e cambierà ogni cosa. It will change all things. Gesù Cristo Jesus è Christ, morto per He te died for per you salvare la tua to vita. save your life. Amen. Hallelujah. Acclamiamo forte il nostro Hands of Gesù. applause for Almighty God. Alleluia. Amen. Mettiamoci in piedi. Let's stand in our feet. La sua grazia è qua. His grace is here.